Ben trovata Chiara Corona per coloro che ci ascoltano e meno ci conoscono. Ben trovata. Ciao Gerardo, ben trovato a te. Siamo al Lazzaretto di Cagliari su Soundwave Radio e siamo all'interno della trasmissione che si chiama Trasformazioni. Dall'altra parte del tavolo e nel cortile c'è il Talk is Cheap. E un abbraccio ovviamente al fratello Bombino. Salut, bonsoir. Serenella, grazie anche a te anche per la presenza e come dire l'interferenza di traduzione meravigliosa che ci porti. Prego, doveroso. Intanto grazie fratello Bombino. Come stai nella vita in generale, come stai in questo momento, no? In questo luogo e dentro questo meraviglioso esperimento, no? Sonoro che si chiama Karel Music Expo? Oui, pour nous c'est vraiment toujours un grand plaisir, vous savez, un nomade toujours quand il va quelque part, surtout un nomade musicien, il a toujours quelque chose à apporter là où il passe, non seulement l'échange culturel. Notre venir ici ce soir, c'est comme une expérience. On a amené musique, mais pour nous aussi, c'est comme une école. On va apprendre quelque chose de la vie, de cette belle vie, de cette belle île qui était historique, je pense. Quand on regarde l'environnement, c'est le même l'environnement de là où je viens. Donc, je taquine un peu les Italiens, je dis... Est-ce que vous n'avez pas récupéré notre terre ici, là? Dice che è un grande piacere per un nomade viaggiare, incontrare vedere nuovi posti, incontrare nuova gente, è sempre un'esperienza, è come una scuola. E fra l'altro questo luogo somiglia terribilmente alla sua terra e dice prendo un po' in giro gli italiani e i sardi in particolare. Non è che ci avete rubato un pezzo della nostra, dice. Chiara, ci siamo incontrati, come suol dirsi, dietro le quinte, no? Nel momento in cui Bombino era, come suol dirsi, dentro il check e ci colpiva, no? Insomma, ascoltare i suoi suoni e dire ok, probabilmente fra un po' lo abbracceremo e avremo il piacere anche di condividere una conversazione con lui. Assolutamente sì, io non so se lo abbiamo detto, ma ci tengo molto a dirlo perché Serenella lo ha sottolineato. Il nostro ospite viene da una tradizione culturale importantissima che noi tutti conosciamo di nome, ma che forse è un po' una conoscenza superficiale. Quindi io partirei subito nel dire che Bombino, scusi, Oui. pardon, Bombino C'est pas grave. proviene dalla cultura Tuareg e infatti il nostro ospite ha coniato uno stile che si chiama Tuareg e volevo partire proprio da questo, cioè questa fusione, immagino, tra reggae e Tuareg. Come è nata l'idea e che cosa vuole portare poi al pubblico? Vous savez, exact. Bambino, bon, en tant qu'artiste, c'est depuis 2005, je voyage. D'ailleurs, mon premier voyage à l'étranger, c'était aller à Los Angeles. Et quand j'ai rencontré tout le monde, tout le monde ne croyait pas. Même moi, je vous dis la vérité, je ne croyais pas. Parce que je viens d'Agadez, au nord du Niger. On me proposait un voyage à Los Angeles. Et je dis, ok, c'est tellement... Mais tout a commencé ça. C'est-à-dire, dès le début, pour moi, la musique n'a pas du tout frontière. Et ça, c'est l'épreuve qui s'est... Et à mesure du temps qu'on était connus, on faisait des tournées internationales. Et pourquoi pas? Parce que à l'époque, quand on était jeune, déjà on connaît Bob Marley. Et c'était une époque là où je voyais... Je me rappelle un peu, mon père, il s'habille bien. Parce que mon père, c'était un mécanicien qui est resté pendant toute sa vie. Donc, il écoutait pas mal de musique. Et moi, dès que je rencontre d'autres équipes ou d'autres musiciens, je vois ces liens-là et je vois ces souvenirs-là. Et pourquoi pas? Et moi, je suis quelqu'un qui aime mélanger les accords sans vraiment changer l'origine du thème ou de musique. Et c'est ça qui a fait qu'on a créé Tuareg, parce que ça colle un peu. Et notre musique, parfois on joue
On joue du reggae, on joue des jazz, on joue du rock and roll, on joue... Donc notre musique, elle est vraiment universelle. Quando dice ero un ragazzino, ero un ragazzo, il mio primo viaggio all'estero è stato a Los Angeles, così d'improvviso nel 2005 da dove vivevo mi sono ritrovato a fare un viaggio importante, a visitare una dimensione completamente diversa. In sostanza, dice, io vengo cioè mio padre era un meccanico, ha fatto il meccanico tutta la vita, ma dice per me la musica non può essere confine, e allora il Tuareg è esattamente quello che noi facciamo e siamo, anche con le radici affondate in quello che è stato quel periodo della mia vita, quel primo viaggio, i musicisti che ho incontrato, e allora suoniamo del rock, suoniamo del jazz, suoniamo del reggae, e questo è il Tuareg, è non avere confini. Fratello Bombino, mi colpisce molto il tuo modo di parlare, l'utilizzo lento che fai della parola, del tuo pensiero e gesticolare, e quindi mi piace chiederti il rapporto con la tua voce, come nasce per continuare a essere cantastorie griot, e come lo porti, no, sui suoni, e che strumenti usavi inizialmente. Oui, moi j'ai beaucoup d'abord la façon de jouer peut-être un peu différente, ou la façon de composer. Moi d'abord, j'essaye d'abord celui qui vient au premier, c'est-à-dire, vous savez, tu peux avoir l'idée d'une façon de chanter, et ce ne sera pas le même moment où tu peux trouver les bonnes notes. Donc ça, il faut vraiment être dans le truc, et pour savoir à quel moment où toi tu es vraiment au fond de ce que tu fais, que ce soit le moment de chanter, que ce soit le moment où de mettre un accord ou un rythme. Je suis sûr que ce ne sera pas le même jour, parce que ces trois choses sont différentes. Dice che quando si compone quando un brano nasce, non sai mai qual è il momento buono per mettere insieme l'ispirazione che tu hai nel buttare giù l'accordo, o piuttosto nello scrivere le parole. Dice, ma sono sicuro che non è mai nello stesso giorno, le due cose non accadono mai insieme, e quindi un po' seguire il flusso della ispirazione e anche della percezione. Ecco, adesso è il momento giusto per andare a fondo nella strutturazione di un brano. E questo non sai mai quando succede il miracolo, ecco. La creazione, il miracolo creativo degli artisti. Della creazione. Oh, merci. Sì, io ho potuto ascoltare il soundcheck e devo dire che la musicalità, anche non capendo le parole, perché ricordiamolo, lui canta in Tuareg, quindi canta nella sua lingua madre, che ovviamente non è una lingua facile all'ascolto, ma l'ho trovata molto musicale, molto in linea con queste sonorità, per cui è proprio avvolgente. La poesia con cui nascono i suoni, le parole, i racconti, è strettamente legata alle radici nella cultura Tuareg, ma dove si vanno a sovrapporre invece le sovrastrutture che ha incontrato nella sua vita, quindi l'America, piuttosto che ha collaborato anche con artisti italiani, Giovanotti, anche con qualche artista che poi bazzica qui nel Carel. Quindi come tutto questo poi si traduce nel suo estro creativo. Oui, vous savez, je pense tout dans la vie, ce qui est plus important pour moi, c'est d'être honnête à soi-même. Parce que, vous savez, dans la vie, il ne faut pas se mentir. Je pense que parfois, tu te mens à toi-même. Il y a des choses qui sont impossibles, il y a des choses qui ne sont pas impossibles. Ça, c'est l'expérience de la vie. C'est comme je vous dis au début, dans les quartiers,
tout le monde me prend pour le menteur quand je dis que je partais au Los Angeles. Mais c'est vrai. Malgré tout ça, là, il y a des étapes dans la vie. C'est ça quand je dis, quand tu es vraiment en soi-même et quand tu ne t'aimes même pas d'abord à toi-même, parce que dans la vie, il ne faut pas, quand tu es en face, parce que des gens qui vont venir vers toi, que ce soit les médias, les agents, les bookers, les tourneurs, tous ces gens-là, aussi, c'est des gens comme toi. Donc, je pense que si tu te comportes bien, tu te comportes indiscipliné, sans oublier les parents, sans oublier les grands-parents, je pense que toutes les portes, les grandes portes, ils seront ouvertes parce que d'abord, tu ne te manques pas à toi-même. D'abord, tu ne manques pas le respect aux les gens qui sont aux alentours. D'abord, tu appelles tes parents, tes grands-parents, tes sœurs. Dans la vie, je pense, quand tu n'oublies pas de là où tu viens, rien ne t'empêche à faire vraiment ton souhait. Sostanzialmente dice la cosa più importante per me è essere me stesso, non mentire mai a se stessi. Quando sono partito a Los Angeles mi prendevano in giro perché dicevano che non ci credevano assolutamente, e poi ho incontrato gente di tutti i generi, di tutti i livelli, gente coi Cartier, gente di cosiddetto livello alto, ma lui dice la cosa fondamentale invece per me è rispettare le persone che hai intorno, non dimenticare mai da dove vieni, continuare a portare il rispetto ai tuoi genitori, ai tuoi nonni, ai tuoi antenati, continuare a essere se stessi. Quindi quando sei veramente, profondamente te stesso nel rispetto degli altri, allora quello che tu fai è veramente il sogno che si realizza. Monfrère, c'è un bellissimo canto di tradizione popolare italiana che dice: un paese vuol dire non essere soli, che è anche l'insegnamento che ci stai portando tu. Quindi ti chiedo intanto la tua lingua, no? Se ha un nome particolare che non sia solo detto, no? Come lingua tuareg, se ha un nome specifico, e come utilizzi la tua lingua, il momento giusto, no? Per la tua creazione, no? Per passare dal pensiero al canto, e se hai ancora l'abitudine e il piacere di affidarti al suono e al canto spontaneo et non tutto in direzione di un disco o di un concerto. Oui, vous savez, d'abord, les noms, c'est avec l'âge que Bambino a commencé de jouer. Donc, c'est vrai, Niger, on parle français. Et du coup, beaucoup de gens qui parlent français, ils se sentent un peu gênés pour dire les petits, parce qu'ils ne savent pas mon nom. Ils ne veulent pas dire le petit, mais ils préfèrent dire Bambino, ça passe plus, parce que c'est venu comme ça, je ne sais pas, mais tout a commencé dans les années 90, 11, 12. Chaque fois quand je monte sur les scènes, les gens ne connaissent pas mon nom, mais ils disent c'est Bambino là. Et moi, je vous dis la vérité, beaucoup de gens connaissent ce nom-là qui est mon vrai nom, parce que mon vrai nom est Oumara. Parfois, quand il me dit Oumara, à peine même je me dis, est-ce que c'est moi? Non, et ce soir, avec les tournées et les succès, on a vraiment gardé ce nom. Non seulement pour moi, c'est très important pour me rappeler de mon histoire, pour rappeler de là où je viens. Parce que on m'a commencé à me dire Bambino, c'est à la maison on commençait à me dire Bambino. Donc, je ne vois pas pourquoi le changer. Pour moi, c'est très important. Et je suis ravi de connaître que ce nom de Bambino revient d'une grande chanteuse. Et pour moi, c'est vraiment un honneur que je vienne d'Agadez, et aussi j'ai un nom similaire italien. Et je suis fier, vous savez.
Je suis fier de là où je suis. Je suis un père de 3 filles, une qui a 15 ans, la seconde Aïcha, Bilal et Iman. Pour moi, jusqu'à aujourd'hui, c'est le plus important. C'est d'avoir cette vie et d'avoir. Je remercie quand même tous ceux qui m'ont contribué à aller montrer surtout, montrer mon talent, montrer de ce que je peux faire, montrer de ce que je peux amener cette musique, et cette musique de paix, et aussi qui montre la réalité de là où je viens. Là où je viens, je suis né à Agadez, au nord du Niger. Mais je me suis retrouvé Touareg parce que au Mali, en Algérie, en Libye, au Burkina Faso, il y a tous ces comités-là. Moi-même que je vous parle, on ne parle même pas de mes parents, de mes grands-parents. J'ai des cousins un peu partout dans ces pays-là. Pour vous dire que bon, les frontières, ils sont venus couper ce qui n'est pas coupable. Ils ont resté ce qui devrait couper. Mais bon, ça, on ne devrait pas revenir, c'est ça. Mais pour moi, c'est plus important, c'est de lutter pour la paix. Et, et moi seul, je peux pas défendre tous ces territoires juste avec ma guitare. Mais je fais de mon mieux pour un peu sensibiliser les jeunes combien de fois il y a une façon de lutter, il y a une façon aussi de réclamer ses droits dans les voies illégales. Il y a une voie aussi pour en cherchant à développer nos régions. Parce que quand vous regardez ces régions-là en termes de touristique, parce que dans les années 95, 16, il y a un domaine touristique qui est développé beaucoup dans ces zones-là jusqu'en 2006. Et j'ai dit à cette époque-là, merci, parce que c'est grâce à cette époque-là que je parle un peu de français. Et c'est grâce au métier du tourisme-là qu'on arrive à acheter des cordes, parce que on peut trouver des métiers de chauffeur ou aide cuisinier. Vous parlez de tous ces métiers-là, maintenant ils ont tous disparu. Chacun, je ne sais pas, politicien comment. Il y a eu juste des propositions de guerre, parce que c'est ça qu'on a l'impression. Quand vous voyez Mali, quand vous voyez Burkina, Niger, ça va, mais je pense que c'est pas. Peut-être on est sur la même voie. En tout cas, il y a quelque chose qui se passe dans ces zones-là qui est bizarre. Alors que toutes ces zones-là, quand vous prenez de 2096 jusqu'en 2006, c'était vraiment une belle époque, là où tout le monde entier nous visite. Quand vous vous rappelez, je me rappelle bien, il y a des vols qui quittent Marseille. Il fait Marseille, Agadez, il fait Agadez, Gao, Marseille. C'était une belle époque. Il suo nome è il nome di quando era bambino. Dovete comprendere che nel suo paese si parla il francese, ma quando il francese è arrivato, la lingua francese e i francesi sono arrivati nel 1910-12, questa cosa disturbava ovviamente chi viveva lì. Non amavano utilizzare questa lingua, ne riconoscono l'utilità, non ne ho riconosciuto l'utilità ovviamente per altre cose che ha spiegato dopo, però è in famiglia che hanno cominciato a chiamarlo bambino, da qui Bombino, e lui continua a voler usare questo nome perché gli ricorda appunto da dove viene, gli ricorda Molto casa. bello. È un nome, fra l'altro, che ha un'assonanza italiana, e questa cosa a lui piace anche molto perché lo rende fiero. Racconta appunto da dove viene, da Agadez, nel nord del Niger. Fra l'altro il suo nome non è Bombino, è Umara,
ok? Però a volte dice quando mi chiamano Umara non mi rendo neanche conto che stanno chiamando me, ormai sono totalmente fuso nel nome Bombino. Ha 3 figli, sta raccontando un po' la sua storia, la storia dei territori, dai vastissimi territori dai quali viene. Dice io quello di cui sono fiero è che ho una famiglia di 3 figli, uno ha 15 anni, si chiamano Abdallah, Iman, Tbilal, gra- Aisha, Aisha. Iman. Ah, ok, grazie. Dice quello che amo è mostrare con la musica, con quello che faccio, ciò che amo e da dove vengo. Il territorio dal quale proviene è talmente vasto, perché è vero che dice sono nato ad Agadez, ma ho parenti dappertutto, in Mali, Burkina Faso, in Libia, quindi i suoi confini, i confini con i quali si confronta sono estesissimi, c'ho lì cugini, parenti di ogni genere e sono paesi che sono in guerra per la pace, cioè per lui la lotta è quella della pace. Dice chiaramente cosa volete che faccia da solo, non posso fare altro che imbracciare la chitarra e sensibilizzare per la pace, per l'unità dei territori. È anche vero che dal 95 il turismo si è molto sviluppato fino al 2006 ed è grazie a questo turismo che ha imparato a parlare in francese ed è grazie anche a questo turismo che posso comprare le corde della chitarra, perché grazie al turismo trovi lavoro come autista, lavoretti così che ti permettono comunque di raggranellare qualche soldo. Però è chiaro che è un rapporto conflittuale, è un rapporto ancora difficile e certamente però a questo flusso continuo con voli che partono da Marsiglia diretti ad Agadez e tornano a Marsiglia, c'è un via vai intenso di persone. Apre i confini, influenza moltissimo e contribuisce a questa sua ulteriore apertura, per cui resta Bombino e quello che fa è il frutto di tutte queste interessenze costanti. Fratello, grazie, ma cosa ti aspetti stasera? Cosa vuoi trasmettere? Cosa ti aspetti da questo luogo e dalla gente che verrà ad abbracciarti? Non, j'ai vraiment un message, c'est un message de paix. Je sais que je connais la guerre, comment elle est, et je souhaite aucun pays de vivre ces moments-là de guerre. Et c'est ça que j'ai un grand pensée au Mali, j'ai un grand pensée aux Palestine. Partout là où il y a la guerre, vraiment, je souhaite que la paix revienne là où il y a la guerre. Dice il messaggio è pace, conosco la guerra, so che cosa significa e quindi il mio pensiero stasera è diretto particolarmente alla pace per il Mali, pace per la Palestina, è quello che io auguro stasera, più ancora che solitamente, ecco. Ho avuto il timore a un certo punto che servissero altri 3 fogli a Serenella per l'ultima traduzione. Mon frère, meraviglioso, grazie. Buon soirée, buon voyage. Merci infiniment. Merci à tous. Merci à tous. Grazie Bombino, grazie Merci. Serenella. Chiara, Grazie. buona fortuna, buona musica. Ai prossimi incontri.